Lo conoscevano come un piantagrano. Avanti, fin! Lo conoscevano come un bugiardo. Mia madre fuggì con il clown del circo. Sono caduto dal battello. Mio padre è morto schiacciato da un elefante. Quel ragazzo sembra che faccia il caso nostro. Lo conoscevano con mille nomi. George Jackson, il duca di Bill Water. Mary, William. Ma diventò un altro quando conobbe... Un uomo che lo chiamò Amico. E qui, ragazzo, con lo schiavo Francesco! Scappa! Insieme, vissero un'avventura indimenticabile. Alla conquista della libertà. Tutti gli uomini dovrebbero essere liberi! La Walt Disney Picture presenta le avventure di Jack Finn. Sei il mio miglior amico, Jim. Ciao! Go! Ciò... Grazie a tutti